Pordenone Salernitana, Sebastiano Franco, buon pomeriggio. Buon pomeriggio, Stadio Tegil, Pordenone inseguito dalla zona play-out e Salernitana che vede a un punto invece il secondo posto, quello della promozione diretta. Le formazioni, il Pordenone con il tradizionale 4-3-1-2, Perisani in porta, Vogliacco, Camporese, Barisone, Falasco la linea difensiva, Mallamo, Pasa, Scavone a centrocampo con Zammarini alle spalle di Ciurria e Butic. La Salernitana risponde con il 4-4-2, Belez in porta, Casasola, Bogdan, Ghiomber, Jarosinski, la linea difensiva, Kupic, Di Tacchio, Capezzi e Chiine a centrocampo con Gondo e Djuric. In attacco, come avete sentito, in panchina c'è Bocchini perché non c'è Castori, e l'arbitro è Marini di Roma. Giornata soleggiata con un leggero vento da nord-est. Studio. Esattamente al settimo, Pescara 1, Reggiana 0. E al settimo minuto il gol della Salernitana proprio in questo momento con Gondo, un errore della difesa, Gondo bravissimo a trovare Perisan fuori dai pali e a superarlo con un pallonetto di destro di piatto per il vantaggio della Salernitana. Settimo minuto, Pordenone 0, Salernitana 1, Salernitana che si schiera con il completo bianco, dall'altra parte il Pordenone con la tradizionale maglia strisce verticali nero-verdi, calzoncini e calzettoni neri, scusate, c'è stato un lancio dalla corsia di destra per Gondo, l'intervento poco preciso di Barison. Gondo è riuscito ad anticipare il difensore, a mettere dentro con il piatto destro superando Perisan. Settimo di gioco, Pordenone 0, Salernitana 1. E la linea Vallignano. Tredicesimo, Pordenone 0, Salernitana 1, il gol di Gondo al settimo, l'assist di Casasola, bravo l'attaccante della Costa d'Avorio a prendere il tempo a Barisone, a superare con un pallonetto Perisani. In precedenza c'era stato un colpo di testa di Zammarini per il Pordenone sul cross di Falasco da buona posizione, troppo centrale però la parata facile di Belez, e poi un altro colpo di testa di Gondo 2 minuti fa, alto sopra la traversa per la Salernitana che sembra in controllo di questa partita, con il Pordenone che non riesce, fa difficoltà a superare la metà campo avversaria. Ora ci prova con Falasco che però è costretto ad indietreggiare sul pressing di Kupic. Siamo al 14esimo che scocca in questo momento, Pordenone 0, Salernitana 1. Vignano. 26esimo, Pordenone 0, Salernitana 1, Salernitana ancora pericolosa con Kupic sull'assist di Casasola, il suo destro fuori, la risposta del Pordenone con un tiro debole di Ciurria parato facilmente da Belez, ma poi soprattutto un minuto fa con un colpo di testa dello stesso attaccante nero-verde Ciurria fuori di pochissimo alla sinistra di Belez sul cross di Mallamo. Torniamo a Lignano. È il settimo della ripresa, la Salernitana sempre in vantaggio sul Pordenone per 1-0. Attenzione perché c'è Camporese in difesa pressato da Gondo, stava per soffiargli il pallone l'autore del gol del vantaggio della Salernitana, e poi Camporese che mette fuori in fallo laterale perché sul pressing di Kupic ha temuto di perdere il pallone. Poco fa un colpo di testa di Di Tacchio da cross dello stesso polacco di Kupic di poco alto sopra la traversa. Ancora la Salernitana in avanti con Kupic che controlla il pallone sul lato corto dell'area di rigore, lo dà all'indietro per Casasola, il cross in mezzo, la parata facile di Perisan. E la linea Vallignano. 14esimo, Pordenone 0, Salernitana 1. Il gioco è rimasto fermo per un paio di minuti dopo uno scontro aereo nell'area di rigore della Salernitana tra Scavone e Bogdan. Ha avuto la peggio Scavone, che è rientrato proprio in questo momento in campo con una vistosa fasciatura alla testa, e una fasciatura anche che copre il naso e sotto il mento, e quindi deve esserci stata una ferita profonda al volto di Scavone. Ora è la Salernitana con una rimessa laterale dalla corsia di sinistra con Jarosinski pronto a batterla. Poco fa un sinistro anche di Butic pericoloso, a metà strada però fra un tiro e un cross che si è spento sul fondo. E la linea Vallignano. 22esimo, Pordenone 0, Salernitana 1. Pordenone vicino al gol del pareggio con Butic, il suo sinistro a giro messo in corner con una gran parata, una gran deviazione da parte di Belez. Nel tentativo appunto parato Vignano, il pareggio del Pordenone al 24esimo con Misuraka. Pordenone 1, Salernitana 1. A te. E la linea Vallignano. 28esimo, Salernitana in avanti, calcio d'angolo in favore della formazione campana con Djuric che ha qualcosa da dire all'arbitro per una trattenuta in aria poco fa. Al 24esimo il gol del pareggio della formazione neroverde del Pordenone con Misuraka, un tiro potente da posizione defilata dalla sinistra che si è infilato sotto l'incrocio dei pali battendo così Belez. Ora prova a rispondere la Salernitana con Jarosinski, il cross in mezzo all'area, traiettoria ad uscire, il colpo di testa a mettere fuori
missile di Zammarini, ancora con Vogliacco, pallone che finisce in fallo laterale. L'ultimo tocco dovrebbe essere di Zammarini, però c'è stato un fallo su di lui di Ichine. Allora calcio di punizione in favore del Pordenone, che ha trovato grande coraggio da questa rete del pareggio di Misuraka. Il 29esimo, Pordenone 1, Salernitana 1. La linea può andare a Lignano. 40esimo, Pordenone 1, Salernitana 1. Salernitana alla disperata ricerca di questa vittoria, però il Pordenone è stato di nuovo pericoloso. Un tiro di Camporese in girata di sinistro da azione da calcio di punizione, ha salvato Belez con una gran parata alzando e deviando in corner. Scusa Brughini, c'è un calcio di rigore all'ultimo minuto di recupero per la Salernitana, è il 50esimo della ripresa, il fallo di Barison su Tutino. Le proteste del Pordenone, siamo oltre i minuti di recupero sul punteggio di Pordenone 1, Salernitana 1. A te ti chiederemo la linea per la battuta. D'accordo Franco, ma arrivano i tre fischi. D'accordo, vai. Scusami, è tutto pronto per la battuta di questo calcio di rigore importantissimo. C'è Tutino di fronte a Perisan, la rincorsa, il tiro e il gol della Salernitana. E proprio in questo momento anche il triplice fischio dell'arbitro Marini. Salernitana che batte il Pordenone a Lignano per 2-1. Il gol, lo ricordiamo, è il 7° del primo tempo di Gondo, il vantaggio della Salernitana, il pareggio al 24esimo della ripresa di Misuraka, e poi il gol decisivo su rigore di Tutino, fallo di Barison sullo stesso attaccante della formazione campana. Salernitana che batte il Pordenone 2-1. A te Burghini. Grazie.